Leva 4 kg di pasta, l'aria della montagna, è che taglia che andai, benedica, benedica. Senti, io voglio venire un mangio se per favore. Un povero mangio. Buon appetito. Buon appetito. L'aria limba che mi preparaste? Mangia, mangia, lo sapevo che andai a una famiglia dopo, a voi non dà finire. Ma prima mai comincio, vuoi tenere i caccicioni? No, mangia. È già una limba che dà a testa. Sì. Stato bene qui, l'aria dei paesi, stato male i paesi, cazzo da una parte e l'altra. Qui almeno si vive tranquillità. Ma purtroppo vediamo che andiamo a fare. Qui perlomeno a voi sogno solo, non c'è nulla. Speriamo. Oh, mamma, vi ho due persone là, mi sembra che è canosso. Mi sembra che è canosso. Ciao, compari Nino. Sì. Compari Nino. Vieni davanti, vieni davanti. Ah, mi vuole a schiena mia. Salutiamo. Aia, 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 aia. Salve. Sempre a schiena, mi vuole. Allora, aia, compari, vieni davanti, facciamo una passiata per cani. Eh, ma questa passiata non è una vita, non è bene. Che andavano pochi tempi, qua mi mancano tutti i frutti. Inespol, c'è razza. Insomma, non più che non c'è qualche manina, che vado girando, insomma, o una sprocco, o una faccia. Perché, qua, non c'è nessuno. Qua, ne è buono. Sbagliatevi meglio. Noi venne a mocare, che è un po' stretto, io muovo a gioco. Non c'è di vita, che è un po' mafo, io. Sì, scusate. Il militare ti aspetto in una strada, sono giusto, giuro di morale, eh. Giuro di morale. Non ti muovire, io che non ce la faccio, aia, calo, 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 aia, sto ci venendo. Eravamo a guignate le mani, statti dopo, non muovire, non è spolaro, non muovire. Non statti fermo. Aia, arriva, arriva. Aia, arriva, arriva. Aia, arriva. Ah, perciò, ma è tutto. Il canzettore l'hanno attaccato. Ecco, ti mando, attimo. Ma, parani, prima mi, prima mi, prima mi ha accusato che andiamo a me, non è a me, ora invece andiamo a panseggiori. Aia, non mi importa niente, chiedo che dici, capisci? Solo che io, stai in espola, io tenivo a me, nipoti, che andavo a me in Milano. Porca, mi ha detto, che vuoi? Sì, se non è niente, io non so, c'è niente, non più c'è niente, io venno a me e mangio due, e niente, se non mi importa niente, io taglio un po' di espola, guardatevi, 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 mamma mia, disgraziato, ma non posso, disgraziato, è un d'este, è un d'este, è un d'escrivato, non più, è un d'escrivato, e la vita, signore me, è così, purtroppo, la campagna è bella, però, davvero, lo sapete, si assiste pure, io, venne cane, fece un po' di puta, perché, stanno paese, uno, si piglia l'abitudine, e diventava cabondo, ora, tu me ne so, quando parlo, allora, se potete campare, a tutti i mori, stavo dicendo io, che me trovo solo, che la vipera, come sapete, a voi non c'è, che andè per che fare, questo qua non viene, suoni, questo qua partiu, speriamo partiu, ma qui lo partiu, e c'era vero, è un'unico io, che partiu c'era vero, a voi, state certo, e sicuro, che io, e a qualche parte, che mi sente, fra poco, venite qua, venite spontanei, come un uri avolo arriva, oi, come vina, è tutta i maneri, eh, purtroppo, eh, è, che mi è so, cani, eh, no far, non bisogno, eh, no, purtroppo, è, come un dai, mi è so, cani, a cosa, sta roccia brutta, ah, ai miei, mamma mia, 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 la muccatina, cani, come un uri avate, e se stiamo male, i miei amici, ah, ti maltrattai, te male, dai, come un uri avanti, ah, non c'è un uri avanti, come un uri avanti, non c'è un uri avanti, ma una uri avanti, ah, questa volta, se stiamo a mocha, e di due, e di due, di due, e di due, muori, Ma che stai? Mi dico che non faccio un cammino. Oh, come stai muorendo? Mi dico che mi mozzacavo. Mi dico che mi mozzacavo. Mi dico che mi mozzacavo. Che stai passando? Oh, come stai? Oh, come stai muorendo? Speriamo che non muro. Stai muorendo. Speriamo che stai muorendo. Ho spedito. Ho spedito. Ho spedito. Ho spedito. Voi mi serve. Non c'è un farzoletto. Non c'è un farzoletto. Non c'è un farzoletto. Sì, sì, sì. L'ho occupato. Sì, non c'è un farzoletto. Stringiti il puzzo immediatamente. Mamma mia, forza, forza, forza. Così, stai muorendo. Non c'è un farzoletto. Non c'è un farzoletto. Stringiti, stringiti. Stringiti. Cari donnino, stai muorendo. Stiamo a parlare su. Ma lì noi. Emo il destino più umano. Mamma mia, sei disgraziata. Aspetta il bambino. Mi faccia forza la malanova. Non ti vieni. È disgraziata. Ma io mi rendo. perché sono stupolato. Se non è per me morire, lo farò questa sera. Va bene. Ancora mi ha ringraziato. Vedi? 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 Che poco che mi vieni. Comparanino, non sono i peccati. Quale peccato? Non ho peccato. Non ho peccato. Non ho peccato. Aspetta che con me fai compagnia. Se non muore. Adesso vieni. Poco. Io veramente dico che non posso morire. Va bene. Vedi? Ma mi venne sto qua. Il cane ha compagnia. L'ho bisogno. Vuole attaccato il cane, Puzzo. Non mi fa sopra. E' avanti. E' qui so. Io vado sui miei amici. Ahahah. Attaccatore. Non c'è giù. Ma tu sai? E' città. Ma non c'è giù. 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 flourie. Oh! Perché sono disar光eni l'amma. Manchina. E' li farai spirito. Manchina. Setta a dirmi che ho scritto. E' un suo, a spirito, io muro su una macchina. Non c'è giù. E' acciando io pode. Perché io altrimenti va da più venire veterans per l'estrata Comodirà. E' ages potato. Non ti elevatei. E' sempre capable. Non ti parlamentarei. E' sempre�지 il pezzo. E' tornato loro. E'eralto un loco. E' da più para' Oltre il sangue, la noce! Guarda che bello che ha fatto per me! Guarda, guarda! Questo è il mare! Ci manda sette di testa! Non c'è nessuno! Non ho capito per luccare! Adesso mi lucca, grazie! Se può da sette, da sette! Sette, sette! Sette, sette! Sette, sette! Oh, oh, oh! C'è carico! Ma tutto il mio! Non ho bisogno di compagnia! Oh, no! Non avere paura ora, eh! Ma tu una notte andi come un figliolo, capisci? Ah, eh, tutto il mio? È un mio! Se non è la papà miavevevi la verorescampata! Poi dappi! Di fatto, quando la persona si vede, le occhi molte, eh,哪pe della hocę! Ah! Il soggetto ci sei dovuto… Cessere! Vuoi parlare! AAA, BUONO, BUONO! C' paymentaostini! Stai qua! Come si, pigliaété! Ah! Ma che sta a parare? Ecco, mi stupiamo il cimento, immaginiamo il cimento qui. Ora, perché io non lo so, vedo che questo resto è tutto stroppio. E ora come facciamo qui? Ora siamo qui. E questo qua, un veleno stai camminando. Un veleno, eh. In pochi attimi che sto qua con gli occhi. E come non lo vanno? Staci stacchito. Tenere, regge una uomina che la testa andava a levare e spattava il muore. E poi dico che spattava il muore. E se muore come non lo vanno, che poi dico che non lo vanno. E ora siamo calma. Vediamo se non ci calma, ma secondo me non ci stacchi i piedi, povero. Ma per me come non ci fai affetto. Stai diciamo. Ma non ci fai affetto. Ma non ci fai affetto. Ma non ci fai affetto. Noi ci fai affetto. E' un pochino. Quando la testa eravamo svenuto e noi comodiamo in questa maniera. E che cosa vuoi? Tu facesti l'infermiere? Sì, le botte così è successo. Sta a chiudere. Rippa in sei minuti. Come facevamo? Siamo qua? Siamo qua, non facciamo male. Vedi questi tuoi peccati di inesco. Vedi? Siamo i peccati di inesco, l'amore. Cacchino quattro ore con l'eddo inesco e non si può che mangiare. Mi sono scraziato. Mi sono scraziato, sì. Sai che fai? Dato che sull'ultimo momento è una togonia. Sai che facciamo? Facciamoci i peccati. Tu mi pare che fa parte di sacerdote, no? Quando eri figliolo studiato. E allora faici domicomosi e domicomosi. Allora, tenitelo caso, se no... Ti faccio la guaggia, tenito. Vedi, ci cuoci la guaggia. E domicomosi e domicomosi. Allora io ti benedico, non mi pare più figli e spiore di sanità. Ti scraziate, ti vende tutti e due! Non mi raccomi. Noi, non mi raccomi. Se ne raccomi, se ne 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 raccomi. Non mi raccomi, sai? Scusi, scusi. Scusi, così, ma... Dai, non ci puoi pensare, dai. Non ci voglio dire qualcosa. Staici. Io non moro, capisci? Andai a campare io! Sì! Perdi la voce! Tu stupido d'acqua! Perdi la voce! Non ci ha fatto soggiori! Ma tu vedi come abbandonare questa campagna in mezzo a questi filici? Guarda come è questo! I lavoratori, a dove ci fai? 20 io ce la faccio! 20 io ce la faccio! 20 io ce la faccio! Bravo! Ti faccio una bella vestita! Quando mi marito? Sì, quando ti marito! Bene! Bene! Bravo! Che ventilazione! Guardano tutto ora così! Eccomi! Sono tutti dolori! Per un padre figlio! Bravo figlio mio! Così va bene! Sperito! Io penso che se era una prima nella ventiave e mezzo! E te sgraziato! Ancora non morì io! Capisci! Ah! Venti! Non mi metti la mano! Non mi metti la mano! Non mi metti la mano! Perché tu sberlanti la faccia! Sberlanti la faccia! E dai! Capisci! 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 Morì io! Ancora poco! Sono... E tu peccati! E tu peccati! E tu peccati! Che due nespolera non ti faciste mangiare? Stava mangiando, stava. E una parte d'aiuto, ringrazio che veniste a mio tasto. Ma... Sperito. Allora, che ci sta facendo? E tutti i manieri. Come fanno favore a mia. E dopo lo favore. Lo pago. Che mi dici parole, tutti i manieri, mi dici. Ah, bello, bello. Che si mette la medicina. Si, si, si. Ah, bello. Bello, bello. Bello, bello. Rappatore, tutti. No, no, no. Vai dietela. Si, vai dietela, non voglio venire. Mi faccia paura di essere sgraziata. La tendi. Tira. Mentele. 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 Basta. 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 Cace. Toca. Caccia. Mangiatela tu. Fattela. Basta. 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 Fatti! Comunque, non fai niente. E' un po' di aspetta, non fanno l'antitetanica, non c'è. Non c'è l'acqua. Non c'è la mano. No, non voglio niente, non voglio niente. Non voglio niente, mi mangiai. Fuori. Dai ai nipoti. Tu fai tanto pelato. Non parlo, non ci faccio un mizzi, mi date una mano perché prima... Anzi una mano, non ci dice. Non mi passo il veleno. Non ti metti davanti. Liberarlo, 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 liberarlo. E' a ricca, e che ci prendo ora? Sai che parlo, zombe ora, che vedete i film di zombe? Il ritorno delle zombe. Il zombo è tu, che tu mi roba i nastri. Il zombo è maledetto, indistruttibile, il zombo. Non mi conosce tu, non mi conosce. Io faccio film con Dario Argento, con Dario Argento vuoi lavori. Dove film di demoni. Allora, non demoni. E' un affare mio, quando andai a giro il lavoro. Tu andai a nascere la tomba. O lavori da chiedere vampiri, maledetti, come settoni. Senti, io volevo... In conferenza ti faccio un discorso. Tu hai una famiglia, sei martato. Vivo solo io. Vivo solo io. Vivo solo. Questo affreddore che prendi, non sai cosa dico. Non me ne sai. Dimmi una cosa, stasera ti lascio spedito. Ti aiuta, dai, ti faccio qualcosa. Ma andai a venire pure tu, andai a essere tu vicino. Perché? No, se come io lo faccio l'infermiere, ti puoi fare cariche cristero. Un cristero vuoi fatto. Un cristero non l'hai! I femmini, che femmini? Sono l'anna, ora ti dici. I femmini, dove sono i cani? Tu sempre a 33. Conferenza è una cosa. Allora i femmini non ti piacciono. E lì ero, zonga sempre lì. Mi piacciono come i femmini. E allora, stasera Sperito ti manda l'infermiera. L'infermiera? Ma adesso mi stare capace. Io oggi, o vai, o mi riposo, capisci? E ne, ne, clorica, capisci? Un capo, un capo, un capo, un boi. Non siamo stori. Un capo, un boi. Volevamo pa' a casa, Sperito? Volevamo pa' a casa. Volevamo pa' a casa. Volevamo pa' a casa, Sperito. Volevamo pa' a casa, Sperito. Volevamo pa' a casa. Guardate, qua. Ancora... E' una bella nuova come la pieta, ma ora che sono buoni. Trovo... Acqua un paranino, qua. Lo trovo pure. Solo che non lo trovo, è in terra. Quella per loro vedete che ha dato. Per loro è stato a cercare. Bella nuova, ma il baccalà non c'è a voi. Allora, allora. Allora, il baccalano non c'è, quando c'è su io ti voglio fastidio, vero? Allora, vedi che si mangia le gerasi, manca le nozzole, con tutte le nozzole si inciumbano lo stomaco. Allora, vediamo un nostro spedito che non c'è la super, se non c'è poco. Quando mi faccio una mangiata, a voi? Mangia, mangia, quando si tratta di mangiare è gioca e festa, ma quando non c'è lavoro... Quando non c'è lavoro puoi però, eh? Quando mangio mi credo, eh? Allora no! Se non mi ti prendi un scioglimento, se ti prendi un scioglimento... ...davonte! Manco mi vedi! Guarda! Va, va! Zompa, zompa! Ma! Pare una parottola come zompe! Ah, una chiocca! Una chiocca, una catina! Che cerco a beccare i gerasi! Tanto ti piacciono i gerasi? Bello, tu! Eh? Tanto! Che duri, duri, come voglio dire! Che vuole nempoli? Eh? Eh? Sempre pepe e pepe là! Bello, madonna piccara! ...cocciolo, mangiato... ...torto, torto, torto! ...dendiste, faccolare! ...cretino! ...cocciolo! ...e se adesso andai a capare... ...se sono impegnato... ...andai a girare per sopra... ...ma... ...venno male, sindio! ...cocciolo! ...cette volte... ...cretino che è triste... ...ma che merlo andava a destra... ...como io... ...o io merlo faceva... ...quando vengono queste qua... ...on c'ha roba nei cialasi... ...e che l'altro là su... ...ho spedito... ...e il comparenino ti porto a rovina... ...a dove ti porto roba i cialasi? ...e io a dove? ...se io sono qua... ...a dove? Oddio mio... ...ma sono cose di cinema veramente... ...ca guarda, guarda, guarda... ...como buona... ...ma questo qua... ...pare che sta succedendo... ...o faccio... ...o... ...o... ...pesante pare... ...guarda, guarda, guarda... ...sani... ...guarda come è combinato... ...guarda, guarda... ...guarda... ...la bella mangiata... ...i cialasi... ...cargo di cialasi... ...fino alla testa... ...rearli... ...cì... ...a questo prezzo, cane e poi... ...ma come è notte in gruppo... ...el cialasi arrobbato? ...opo... ...in gruppo niente... ...andava a fare una salle... ...scrattisata... ...non venne i cialovini... ...e ora non posso parlare... ...non ti posso dire... ...e tè! ...te sogno un catenato... ...garde?? ...garde, guarda... ...garde adesso... ...dillo alla telecamera... ...e ora... ...va e mi mangio... ...i cialasi che portano ancora... ...guardo... Sto caccioppolo, come raccomandare? Vieni, vieni, che ti rompo nel rame in cuore, sai? Tu li voglio se ti mangiare i cerasi, sai? Ho il cappello coperto, l'hai? Ma che so belle sti cerasi! Ma che so belle! Mi faccio l'acquolina in bocca! Non ti menti, peccato, sai? Tu li voglio, attia! Mi faccio un giro lontano, ma vai? Guarda là sotto il rame coperto! E' stato tutto, sai? E' rotto! Guarda come se c'è il cappello di cerasi! Nessimo stare capace! E guardate! Gentilissimi dello spettatore! Guardate come vive la vita questo, vedete? Robando arange, robando nespola, ora cerasi, vedete? E tu metti in un sacco, sai? E poi robando tu metti in un sacco! E vabbè, pure io andai alla bucca, no? Guarda qua! Te scippa, spinna e mangia chi di cerasi! Guarda qua, ma quanto è caricato! Ma dico io tanto gnocculo, ti potevo cogliere il tuo panaro! Gnocculo, cretino ignorante! Capisci? E poi lo porti sul carroco, perché lo porti? Non ti faccio caddo, ti copro i suoli, eh? Ti scaccio io, come stai scacciando queste cerasi, scaccia tia! ho lotto con una cosa, io siccome andavo a fidanzata che purtroppo, cose che succedono è interessante prima del matrimonio ma, chi sta a desiderio di cerasi? Mirono e due cerasi! Senti, vatti! Mirono e due cerasi! Non siamo capace! Cianci! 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 Dio! Cianci! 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 Questo è sbentorato! Sbentorato se tu è disgraziato, sai! Vagia quello che dici! Cianci! Come ti sembra? La corona la avevi fatta tutte i cerasi! La corona la avevo fatta su io io chiedo che spingi spalessi faccio il cuore e poi cuore vai faccio io io stavo facendo spalessi non dicerassi ti spogliare tutta la nuda e poco aperto guarda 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 come si mangia guarda guarda ah nino vecchia come le compagnaste guarda guarda le compagnaste tu non metti quando ci si fanno non sgaro niente io con te io telespettatore non ci faccio l'acquolina in bocca e intanto guardate non d'interuna gentilissimi telespettatori voi che guardate a compagnino qua mi chancio mi chancio mi chancio mi chancio io non ti c'è tu andò a teleschermi tazetto che mi chancio la peccatura tua rischia e telespettatore non ci può dare due no io non ti c'è guarda andò a teleschermi viennole lo vedete ma ti mangia tu lo vedete come questo c'è un uomo spiatato non ha pietà di nessuno guardate di gerassi tutti ieri se li ingovano e io non mi posso mangiare due ma che sono belli ma poi ti mangia due se andai a te ti mangia senza parlassare se parlassare non provi niente ma anche io voglio provi mi è ironi ma intanto mangi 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 io guardo mi mangia allora aspetta due sera se mi mangio e vieni vieni basta che c'è santi a posto vieni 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 Ecco voi. Ma che superbelle. Eeeh, mentre l'accatore si è accambito. Però non dovete muovere la cucina, caro mio. La cucina è un po' di serpentina. Non siamo d'accordo, sai? Buono, buono. Adesso lo mangio pure io. E' un po' di disgraziato. Buono, Nino che sono buono. Buono sì, bello. E sono buono, Nino? Ma no. Non mangiare buf, mangiate quanto vuoi. Ma non mangiare, fai a casa e mangio. Ma che sono buono? Ti stai spinnando tutto. E' un po' di disgraziato. E' un po' di disgraziato. Guarda come si fa. Ti cacciano il cuore, capisci? E' un po' di disgraziato. Ma non è buono, tu a me. Stai sicuro? E' un po' di disgraziato. Senta, c'era tu anni stasera. Ehi ehi. Ma non lo montavano. N'andai il tuo maccatore con ogni tanto si fai entrare la buca con tutti i terassi. Ebbaciano, ho mangiato a fuoco, questo è buono. Sperito, vieni, vieni, aiuto, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Ehi, salutiamo il principale. E' un picco che trova la merca qua. Mentre qua, adesso mangiamo la manca. Mentre qua. Non tu ne mangiamo il ciliegie, ma la ciliegie si deve fare. Tieni il ciliegie si mangia. Tazzo, mangia e parla poco. Quando parla tu, scontra tu. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Gai dì, ti aiutiamo che non ci piso un pasto. Andiamo e molleggiamo. Mangiamo, mangiamo che non esce nemmeno. Vieni, vieni, manco le cani, ti mangiaste tutti. Come combinate? Vieni, vieni. Mi ringrazio che ti mangiaste il peso, capisci? Vieni, vieni. Vieni, mi stai mandando pure un po' di ropa. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Quando mi vado a fare il ciliegie di ciliegie, che si è in casa, poi mentre i travesti in la ciliegie... Parla che io mangio. Tu mi scusi, sai, se non vuoi fare qualche parola. Mi raccomando, adesso stiamo in casa. Poi non mi raccomando. Cipraccaio, ah, ciocca. Ciocca, ciocca. Ciocca, ciocca di ciliegie, tutti i gerassi. Non c'è nessuno. Non c'è nessuno. Vieni, non c'è nessuno. Ma che cosa è? Ma devi mani, mio figlio. Comparino, voi mi scusate, mio padre. Ma secondo voi che c'è meglio? Mangia, mangia. Non c'è nessuno. Una bella ragazza. Eh? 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 Non c'è nessuno. Spedito, rispondo io te la manda. Eh? Quale è? Mi dicevano che voleva meglio una bella ragazza. Pure io. Non posso rispondere, perché andavo a cacera, sai, non c'è nessuno. Ho scusato, capati. Mangia, spedito. Mangia, spedito. Ci leggiamo. Ah! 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 Da dove? Ah! Questi sono ancora speciali. Guardate qua, che mi spedito. Mi viene già preparato. E tu, al piatto cansato, voi arrivi sempre. Eh? Non vuoi, non ti disturbi mai. Ah! Stai, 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 stai. come vai, mangio. Venno, mi spio, quanto mangio. Però io non mi metto in gruppa. Non mi metto in gruppa, io sai. chebra. Ah, grazie, grazie. Ah, tu mi scella! Ah, maron ah, bella, per pochi tempi non mi riuscite più peccerasi non devo sentire mi facevo una panza capito, bello il cane faccio il carcuno e il camorra rani mi state guardando Nino hai ragione, non mi hai visto te fanno male che chissà qualche amico tu hai mamma mia torreggio senti, io stai mangiando torreggio ci voleva un quartimino e una cazzosa io veramente queste inquadrature che vi stavo facendo Nino vecchiai, guardatelo guardate come si combattia gentilissimi telespettatori vedete quanto volte ve lo devo dire questo uomo come vive come un povero disgraziato disgraziato non è allora allora quando tu come una vipera guarda guarda quello che dici guarda quello che dici guarda quello che dici c'era ecco a mezzo a mezzo ai cerasi prima non sapevo cosa dici sai da dove viene così cappello coperto i cerasi pare che avviene due vietnami a mezzo ai cerasi a mezzo ai cerasi sempre perché voi mi ingruppano i tuoi non ti ingruppano guarda pure i fogli si mangia allora i rana vedete i grape che si sprundano i miei fogli grappa è brutta una grappa brutta sanziata ho messo la nuova questo mi rovina la vita mia mi caccia davanti spedito mangia le bugie te la finire tutti tutti allora la riserva spedito spedito non ci fregò tutti ci cacciò un basto che non ci pesava a quell'uomo sapete perché non parla questa camora che andava l'ucca accopata ai cerasi sempre allora guardate guardate un quattro d'ucca allora ci caccia della segretaria ci caccia della segretaria ci caccia balliamo qua ci caccia balliamo qua vai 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 catti come uno salame tu mi rovina se la tua presenza si ama e rovina ma tu sai perché si ridotti queste maniere eh cade sempre che andava la panza china di cerasi con le vermi che i cerasi andava con gli insetti ti sta mangiando con tutti i vermi guarda andava la panza senta andava la panza come ti faccio cro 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 e cro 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 con tutti i cerasi che ti... Sento se tu ne hai guardato questa panzazza prima parlo con me la pescetti? Non c'è i fogli a stare, guardate guardate, i cerasi non hanno più ma questo limba quanto ne mangia? questo limba lo limba sei tu, sai non lo limba brutto ora dopo i cerasi dopo i cerasi non ci abbastano dopo i cerasi va a casa e se tu ne hai ancora una limba di pasta e i cerasi con i cerasi? ma questa panza non si sazia mai ma che andai? i vampiri dentro i due o quattro fermi solitarie che andano ai governi lo mangiano sempre io mangio una volta, mezz'iorno e ti da volta che mangio manco me pure lentone che te cali guardate i fogli a stare non c'è niente spediti che c'è compadre? che c'è compadre? che c'è compadre? io compadre io non mi sento io compadre trovate il limba ti dico io che andai? non mi scherzi non faccio male la panza se non ti mangio assai compadre tu andai a giro al bagno e non c'è bisogno di noi limonati niente vai ora se ne sguardo si fai i bambini non c'è nessuno che ne sguardo non c'è nessuno se tu hai paia non c'è nessuno non c'è nessuno ho sempre ho sempre ho sempre Con tutte le sicerasi che ti attestano da questa panzazza. Vuoi dare un'altra spiocca con il bambino? Ora... Ora faccio il bagno. Guarda, guarda tu. Allora, vieni vicino a un amico mio. Ma vedi che io sogno tutto rovinato. Che ti succede? Ho tutta la lingua massacrata. Tiene i papolini. Sai perché vengono? Vengono perché mangiano assai. No, no. Mangiano grassi. No, no. Non è che lui che dice cuneo. No, no. Che mangia? Io anzi stavo facendo... Stasera facciano pochi cuscus. Dattimo, padre. Quando parlo io... Facciano pochi cuscus. Stavo dicendo. Io peccamo ora. Mi stai facendo una bella cura. Insomma, non demagrante. Ricostituente. Ricostituente. Insomma... E ho vio che a certe volte andavo a vivere certe cosettine, cani, no? E allora... Sta andando bene la cura? Sì. Ma questa cura... Ringrazio anche il rottore che mi fece la medicina. Lo posso nominare? No, ma io rottore la vorrei. Dai. Questa cura è qui a base di casopoli. No, casopoli che vanno... No, no. Cacciatore quasi... Sono... Sono poste, no? Eh, tazze! Capetizze. Sono certi pinoli, però... Sono anche così. E se chiamano... Casopoli, casopoli... Boh! Tutti i muri vorranno... Mi sfuggono. E... Allora... Facendo questa cura... Questi sono... Una cosa... Che chiamano... Alleviti birra. Però alleviti birra... Non mi sembra che... La panza non mi ne so... I peggiosi. Non mi fai... Un pane che volevo dire. Tutto bene? Tutto bene. A cura sta sentendo bene. E allora? Ma io... Dai... Mi piglio... Una... Prima mangio... No? E dopo... Un'altra... Russa... Dopo vai a un bagno... Dopo che... E io... Stai vedendo... Qualche miglioria... Stai vedendo... Ma lo chiesti tu stesso... Perché... C'è... C'è... Io mi ne entendo, sì. No, tu capisci? All'esterno... All'interno niente. Eh... E... Finiste? Finiste? Ma veniamo... Allora... I popoli qui... Eh... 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 Tutti questi gerassi che ti mangiaste? Per forza. Tu non ti mangiaste pure. Sì, ma io mi mangio una volta... Ogni un mese. Ogni mese. Ma tu? Quando attacchi? Però quando ti mangi una volta... Ho messo questi gerassi, eh? Eh... Caro mio... Ristruggi... Una gerassare... Due gerassare... Ti ristruggi... Ti mangi tutto intorno. Dai, dai... Non di restaurazione. T'apolisti tutta. Sì, sì... Io, io... Credo che ti mangiaste... Che vicino con me... Così mangiavo. Dai, dai... Perché... C'era... L'aiuto. Dai, dai... Mi ringrazio. Mi cacciaste il peso... Ma che peso... Mi cacciaste... Al nostro morso... Manco l'ossa... Mi lasciava in cuore... Altro che gerassi... Ma... Non devo aiutare la maniera allora? Va, va, va... Che cosa fai? Io voglio che l'aiuto... La peggio... Mi estruggiste però... Apericcia che andai in cuore... Apericcia... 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 Perché ti veni i pavoli... Apericcia ci hanno fatto... Apericcia di escaldare... Mi fai capendo... I paroli... Tutti i modi... Ce stai facendo... Cattugiao... E... Ora andiamo più... Poi andiamo più... E ora... Ma finisci... E come... Spiccio lui... puro... Apericcia di... E ora dicono i paroli... Apericcia... Eh madonna mia... Quando dici ci fai una patra... V zij costo sono prima... Ma io con una bottiglia... Non devi dare la pacienza e aspettare. Non devi dare la pacienza, quando andai a aspettare, non devo capire. Quando viene a posta voi? Quando viene a posta mia? Sì. Io con una bottiglia non è che andai a aspettare. Facetemi un favore che io andai... E' senza che il marrone ti andate a fare. E' venuta in giro. E' venuta. Oh, madonna mia. Non c'è niente da fare. Non devi dare la pacienza e non aspettare. Ma tu non devi dare la legge, con una bottiglia e io andai a un bimbo. Ma tu... Madonna mia... Eh... calmati, vieni a noi. Venite ma mia! Mi andai a calmati, per favore. Ehm...ливite la ubicницу... Lì... Mнов customers. Bicsamamati, vieni a noi, venute prima, di voi! Ma non mi posso calmati! Perché? Eh no Mercedes! Non c'è una legge che in mente c'è l'ingiene e c'è tutte le bottiglie, la mezzana. Venne prima voi io. Ma venne stavo prima, ma però io con una bottiglia non posso stare una giornata a cani. E' una bottiglia in acqua. Una vorezza potete fermare. Una vorezza. Stai muorendo pure i siti, ma i quanti anni che stai parlando. Posso vivere? E' marrire da faccia, ma cosa da faccia? E' non potete vivere. E' andai a morire i siti. E' aspettate quando venne a posta vostra. A posta mia, ma tutti i bazzucchi. Riccani. Cos'è la pace? E' andate a comprare l'ingiene. No, no, non c'è niente. Io andavo lì, pure io. E' non si può tirare avanti. Signore, buonasera. Buonasera. Se vuole c'è il castro e il corso d'acqua. No, no. Quando venne a posta vostra? Bella mia. A posta, a posta è chiedere i literi. O torno, mio. O torno voi. Ma io cerco per gentilezza. E come faccio male l'ingiene? O l'ingiene? O l'ingiene? Non mi importa niente. Cosa faccio male l'ingiene? Io andavo stamattina, che sogno, per una bottiglia d'acqua. Canna, voi facciamo un'esposizione. Aspetta, capri, ognano, ma che stai facendo? Eh, su pace, sì. Faccio qualcosa di lì, canna. Fai una bottiglia d'acqua. Ma ecco io. Io andai pure un bio. Andai pure lì, un bio. Ma a me non lo vedete. Non lo vedete. Bell'amico, facendo se calma. Facendo se calma. Ma non ti riesco a chiedere. Ma non ti riesco. E io pensavo che uno mi mira la bottiglia. O torno io, vostro. Certo. Se voi mi accettate, io non ho accuntamento. Buono accuntamento. Se mi era stato lì, sapete che facevo? Sì. Così non lo mettiamo in giro a chiedere. Sì. Perché ci c'è la vostra, ma l'ingite per me. Va bene, vediamo, vediamo. Eh, vedete se ho fatto un progetto. Fermate, non c'è niente qua. Ognuno che torna sui. E voi, ma come dobbiamo finire? Onde è la mezzana mia? E se ti ruolo? Qua qua mi faccio per cretino io. Perdi la mezzana. Onde? Per favore. E qua, a voi per una bottiglia. E qua, quando facciamo... Come se non dico? Alzate il mollino. E se. Chi va? Senti. Che la molla, che io sempre ti scusi, piglia. Sti che giorni, che non ci ruola la molla. Eh? A me me l'ho la gola. E quando stai parlando andavi stamattina. Eh, nenozzo, calmatevi. Non mi calmo niente. E' pieno, se chi se fai... Sì, sì, no. Ah! E andate, ti vedo sbagliato. Un momento, mi torno. Ah, onde vai? Guarda, guarda. Guarda, guarda. Neno, che andai? E' come una scimmia a Zumpi logo. Guarda, guarda. Guarda. I cinema, coi, è questo. Così. Sono quasi i cinema. Mi piaccia, sai, mi piace sito. Stavo morendo i siti. Senta, io posso fare questa vita. Ogni 200 metri mi fermo con la macchina, quando andai a gire e fai i sporchi compitatori. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa, questo pazzo criminale. Guarda, guarda. Ballando. E' trovando funghi. Ascimietta. Senta, zitta, non sa volano. Ascimietta. Allora, che vola, ora vola. Disgraziato, non parlare se non sa volano. Ah, va pennito di uccellini. Passeri che andavi. Che sono i nidi di passarotti? Passerotti. Moro io. Assovio, io sono per sopra. Guarda, guarda, guarda. Aspezza, aspezza, aspezza. Acca c'è i nidi, guarda, guarda, guarda. Aspetta, aspettano poco, sai, aspetta. Guarda, guarda. Questo pazzo criminale, guarda, guarda. Aspetta. E' perché sa volano? Se fai un portello, tu non è certo che andano a muoza e volano. Ma sempre per i peri, laio. Non si faccia venire, sì, ma però sempre è nato. Sì, ma sono spogliati gli uccellini, come sono? Ma andai via, se andano a canettere, se andano i pantaloni, se andano a giacchetta. E se i supromettini non mi sa volano? Adesso, aspetta. Guarda, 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 guarda che questo c'è. Questo è un terra come un salame. E se andano i lati, guarda, guarda. Guarda, guarda. Non si finisce un piano su un arbero. Ecca, voi. E che mi piaceva bere, scrazia? Pepino! E non mi ha mai aiuto, Pepino! Pui, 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 cacchiere... Pui, te, Pepino, che stai morendo! Che hai sganciato il mio peri, per favore. Ah, no. Ebbia, gianni, gianni! Gianni, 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 gianni. E tu, se vai con le signorine, resti per l'arbero. Io non rimane a mezz'ambrocco, come credi tu, sai? Capitava ora, con questi passareni. E a dove sono i passareni? Stavo là. E, credo di questa maniera, secondo te, stavano i cani. Ehi, pazzo come ti ha. Ma tu... Ma tu... Ma tu... Ma vai, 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 guardatelo là. Ma... O vedete, annino vecchio, allora, eh? Ma... Partivo, partivo. O vedete, fondi tutto, fondi, annino vecchio. Ma io la balla, Pepino. Ah? Io la balla. Eh, balla tutto, vedi, Pepino. Ma io la balla. Pepino, ma andiamo con te sempre a chi se troviamo i piedi. Ma io, io, avendo, trovate. Secondo te non è così maracomio, Pepino. Ma che sacco? Guarda, va, va, guarda, ti lo balla, allora. Pepino, cretino, sopra la montagna, faccia freddo. E non mi pare che faccia allenamento. Ma quando lo trovate? Guarda, guarda, guarda. Guarda. Pepino. Non vamo giù l'ospizio. È così, spizio. Ma senti. Senti. Io vivo una casa tutta derropata, Dani. Io non credo che io sia. Ma tu, Rocco, stai a nero andando a casa. Io non credo che io sia, io non lo faccio. Terramoto, che altro terramoto sei tu. Andiamo e veniamo a onde abbia. Andiamo, andiamo. Che andate su passi ballatori? Che fai, Rocco? Ma che faccio? Che ti succedeva? Ringraziamo, nonna, che ti serviste tu, cacciofolo. Cacciofolo, scocciato, che tezzuno. Voi, sei sezzettone, vero io. Eh, maricchiello. Mi come via, pure io. Stai giangendo pure io. Pepino, fa l'agra mia da finta. Ma che sa, cio. Io cammenzi. Cammenzi e maialini. A mezzo e maialini. Maiali soli ci restarono. A mezzo e maialini. A mezzo e maialini. E perché io, io che gli stai. Ma io da mezzo, da mezzo e maialini, doni. Pepino si cresciva. A mezzo e cresciva. Ma io da mezzo, doni. Sì, non vedi che cacciava i maialini. Ehi, da questa parte. Vedi sto facendo visto. Come state? Vedi bene. Ma che tu... Ma voi avete i maialini e dormite. No, io dormo a mezzo delle persone, Pepino. Perché come? C'è un bello salotto qua. E ora come ripara? Una bella casa. E dormite i maialini? Non mi rimane niente, Pepino. Niente, mi la volete. Guarda, guarda, guarda. Guarda, questo fricotto, a mezzo dorme. Guarda, guarda. Pepino, a mezzo a venire. E dormire, a mezzo a strada. E non più volermi tirare sotto la scala. No, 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 niente. Andai a fare una romanda. E quando mi viene questa romanda accettata? Quando ho una romanda fatta prima di me. Ah, sì? Senti, Pepino, domandaci come avevo il terremoto da soviva io.